ciao venezza ciao ciao vera tusa ciao ciao marchino stivali da dio piedi ghiacciati no per niente con la fatica che fai a camminare ci credo dove arrivi da dove comincia il lavatoio a piedi e si ho posteggiato le macchine dove c'è le villette di là siamo usata quando tu ho detto solo con una mia amica avevi capito ciao venezza ciao ciao vera tusa ciao ciao marchino stivali da dio piedi ghiacciati no per niente con la fatica che fai a camminare ci credo ma dove arrivi da dove comincia il lavatoio a piedi e si ho posteggiato le macchine dove c'è le villette di là siamo usata siamo usata